Va ora in onda dallo studio 1 di Luserna San Giovanni un programma scritto e condotto da Enrico Peretti con la supervisione tecnica di Giuliano Falco. Casa dei Retti. A tutti buon ascolto e buona visione. Buonasera amici di Casa Peretti, benvenuti. E come abbiamo fatto ieri, anche quest'oggi diamo spazio ad un musicista. Ieri abbiamo conosciuto 3 ragazzi molto bravi, particolari, con un nome strano. Siamo entrati un po' nel loro mondo ed erano pugliesi. Invece oggi stiamo in Piemonte e andiamo a conoscere Lino Cericola, che dovrebbe essere in collegamento, questo nostro amico musicista. Ciao Lino, benvenuto a Luserna San Giovanni, benvenuto in Rete 7. Ciao a tutti. Non sento. Regia, io non sento il nostro amico Lino. Provasi 1, 2, 3. Ciao, mi senti? Vediamo un po'. Eccoci, forte e chiaro. Ciao Lino, benvenuto. Ciao, grazie. Buonasera a tutti. Musicista, scrittore, raccontaci qualcosina di te. Quando hai capito che la musica potesse diventare qualcosa di importante nella tua vita? Ma molto presto, a 16 anni mio padre mi ha regalato una chitarra, da lì ho cominciato a fare dei corsi, poi ho cominciato a cercare di suonare con degli amici nelle feste, nei locali, ma nessuno voleva cantare. Allora ho cominciato a cantare io e cantavo sempre io. Alla fine poi vedevo dei riscontri finché poi non ho scritto la prima canzone, ma è tutto nato per gioco. Ma il momento dove hai fatto ascoltare ai tuoi amici la tua prima la tua prima canzone, te lo ricordi? Quali erano i pareri? Ma all'inizio, vabbè, non si può mai dire perché erano tutti amici, sai, qualcuno magari lo diceva per amicizia, qualcuno invece perché... Sicuramente l'inizio è sempre l'inizio, quindi si sa che c'è sempre qualcosina da correggere, però alla mia prima canzone qualche mio amico mi ha detto hai delle qualità, perché io non ce l'avrei mai fatta a scrivere una canzone così, e di là poi mi sono incoraggiato e ho detto vado avanti, sicuramente prima di crederci ne ho scritte tante, cioè non è che subito, però diciamo che un passettino per volta sono andato poi avanti. Sicuramente Dei quello che tuoi scrivo brani adesso non è scrivi quello che ho sia... scritto tanti anni fa. Certo, dei tuoi brani scrivi sia il testo che la musica, ma questa è una domanda, cioè è nato prima l'uovo o la gallina, ma nasce prima la musica o il testo? Ma diciamo che non c'è una regola. Io inizialmente, parlo dell'inizio, mi accompagnavo con la chitarra, facevo, a volte scrivo prima il testo, a volte prima la musica, però se ti devo rispondere come mi trovo meglio, preferisco fare prima la musica o addirittura oggi mi faccio fare qualche piccola idea dal mio arrangiatore e io poi ci ricamo sopra, ovviamente mettendoci poi le parole, mi lascio guidare molto dalla metrica, perché per me un brano deve essere orecchiabile, è la mia regola primaria, e poi deve dare delle emozioni attraverso delle parole, però la prima regola è orecchiabilità. Proprio l'orecchiabilità fa parte del tuo nuovo brano che è uscito pochi giorni fa. Raccontaci qualcosa di questo brano e poi lo andiamo a sentire e vedere. Allora, questo brano è un brano spensierato che parla di estate, parla di vacanze, parla d'amore anche, ho messo un po' un mix di tutto. E, diciamo è anche una piccola rivincita di tutto questo, di quello che abbiamo subito, ecco, in questo periodo, e quindi finalmente il sfogarsi e dire bene, adesso andiamo in vacanza e ce la godiamo, ecco, questo è il succo della canzone. È un brano spensierato da E ballare sulla adesso allora spiaggia. andiamolo a sentire e vedere la tua baby. Vai regia.
Ho voglia di mare, non voglio pensare. Ho voglia di giocare con le onde del mare. Ho voglia di mare, lasciati andare. Ho voglia di baciare le tue labbra col sale. Baby, baby, musica spaziale che ci fa ballare, che ci fa sognare. Baby, baby, parlami d'amore, sei uno splendore quando tramonta il sole. Baby, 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 l'estate è già qua, andiamo fuori città, baby, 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 l'estate è già qua, l'estate è già qua, l'estate è già qua. Ho voglia di mare, lasciami fare, e sarà un'estate da ricordare. Ho voglia di mare, dobbiamo staccare, in fondo abbiamo un anno da dimenticare, da dimenticare. Baby, baby, musica spaziale che ci fa ballare, che ci fa sognare. Baby, baby, parlami d'amore, sei uno splendore quando tramonta il sole. Baby, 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 l'estate è già qua, andiamo fuori città, baby, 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 l'estate è già qua, l'estate è già qua, l'estate è già qua. Il sole è già alto, il mare è splendido, e sulla pelle sento un brivido. Sarà il vento, forse sarai tu, ma vorrei che questo momento non finisse più, non finisse più. Baby, baby, musica spaziale che ci fa ballare, che ci fa sognare. Baby, baby, parlami d'amore, sei uno splendore quando tramonta il sole. Baby, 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 l'estate è già qua, andiamo fuori città, baby, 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 l'estate è già qua, l'estate è già qua, l'estate è già qua. Beh, devo dire che non le hai scelte brutte, eh? Beh, Insomma, eh? è anche immagini importanti. Comunque un bel brano, fresco, allegro, sa di mare, sa di estate, complimenti. Io me lo stavo anche un po' ballicchiando qua in studio e addirittura il ritornello è già dentro, è già dentro l'anima, quindi complimenti Lino, complimenti. Allora vuol dire che il mio obiettivo l'ho centrato, dai. Fa piacere che entra, nel senso Per che... chi ti volesse... Perché deve far ballare, ecco, questo era il mio obiettivo di questo brano. Secondo me ci sei riuscito in pieno. Per chi ti volesse conoscere meglio, hai qualche profilo social per conoscere anche la tua musica? Come può fare? Vabbè, prima di tutto YouTube, ma in tutti i social io sono Lino Cericola, quindi non ci si può sbagliare. Io sono presente su tutto, Twitter, Facebook, Instagram, dappertutto. Quasi. Grazie Lino per il tuo tempo, grazie mille, complimenti per il brano e grazie per aver trascorso 5 minuti qui in casa Peiretti. Buona serata. Alla prossima, ciao. Ciao, ciao, grazie, ciao, ciao e complimenti. Alessia Chelucci, vieni qui, hai sentito Baby, baby, A un passo da te. È bellissima, Sì, rimane bellissima, davvero subito bel brano nelle fresco, orecchie. andatevelo se volete a riascoltare su YouTube, il titolo è Babe, girato Parco d'Ora, hai riconosciuto il Parco d'Ora lì a Sì. Torino? Sì, sì. Lino Cericola, quindi amici se Comunque, volete, dica. Noi stiamo andando, pensa, a fare le prime gite sulla Luna Sì? e non sappiamo se è nato prima l'uovo o la gallina. Vabbè, queste sono cose. Tu stai troppo tempo con, Cose amate. con Marzullo ultimamente. Marzullo, Secondo me hai qualche flirt un po' particolare col No, nostro non Marzullo. diciamolo Perché... tutti. Ma insomma, È così.
C'est la vie, c'est la vie. Iniziamo questa, la nostra puntata, con un brano che oggi l'ho scritto sui social, ha creato tanta curiosità, è un brano tratto da un musical Pinocchio, e parla della vita. È una scansione della vita di ognuno di noi. Grazie, buon onomastico, auguroni Enrico Vetta, grazie. Vita. Vita, nella vita c'è un destino sempre e nessuno nasce mai per niente. Vivere il mestiere dei perché, ma il più bello che c'è. Vita, questa vita è un giro tondo sempre. Giorno dopo giorno ci sorprende, cambia itinerario ai sogni e noi cambiamo con lei e inseguiamo le stelle senza prenderle mai, ma fa parte di noi. La luna conosce a memoria la vita che va e riesce a vedere domani che cosa sarà. Per sapere di noi domandiamolo a lei. Vita, questa vita è dura, a volte amara. Chi è diverso spesso fa paura a chi guarda solo la realtà, ma sognare non sa. E chi va con il cuore può fidarsi di sé e restare come la luna del tetto del mondo per 1000 stagioni. Ha visto nel bene e nel male cambiare i confini e i nemici di ieri che diventano eroi. Facciamo anche il buon onomastico a chi questa sera ci segue, tutta la parte di regia che si chiama come me, da un nome bellissimo. Buon lavoro Enrico e grazie per essere qua. Alessia Chelucci. Grazie a te, buonasera a tutti. La luna conosce a memoria la vita che va e riesce a vedere domani che cosa sarà. Per sapere di noi domandiamolo a lei. Domandiamolo a lei. Quanto è strana, quanto valore ha la parola vita. Tante vite, ma sulla fine tutte che prima o poi si possono incrociare.
Certo. È una se ci pensi bene, altro che Marzullo qui, ragazzi, cioè, Sì. una cosa un po' Poi ti particolare. dico, io il musical di Pinocchio non l'ho visto, Male. ma me l'hai raccontato talmente tante volte Vero, che penso vero. di saperlo. ormai. Vero, verissimo. 011 06 01 741 per telefonare qui in diretta televisiva in quest'ora musicale di Casa Peiretti. 348 80 40 254 è il numero per mandarci i vostri messaggi. Fateci sapere che ci siete, che ci volete bene, che state cantando insieme a noi. E iniziamo con un amico in linea. Pronto? Pronto? Sono Antonietta. Buonasera e dalla provincia di benvenuti. Campobasso. Grazie. Vorrei sentire la canzone di Mino Reitano, Italia, per piacere. Oh, allora, questo è un bellissimo brano. Signora, ho capito bene da dove ci sta chiamando? Da Rotella, Ha voglia di provincia ripeterlo? Campobasso, dal Molise. Campobasso. Ma che meraviglia, grazie. Grazie. Allora signora, io Prego. questa sera Grazie. non gliela posso cantare, ma le do appuntamento domani sera dalle 20 alle 21, è una promessa che faccio, nel pomeriggio la imparerò, Grazie. meglio che posso. Grazie signora, Grazie. buona Grazie. serata, Grazie. buon divertimento. Buona serata. Ma che bello. Ma da Campobasso, No, sì, da ho Campobasso sentito. chiamano Luserna Alta, pensa te, Pensa. basso alta, proprio su giù, ma che Bene, meraviglia! bene, Ragazzi, ci avete già mandato tanti messaggi e questo ci rende orgogliosi di voi. E adesso però noi andiamo a leggerli. Vai regia! Ciao Family Peiretti, stasera non riuscirò a vedervi, spero più tardi. Sempre il top, siete comunque, vi penso, Dani. Grazie Dani, anche più tardi a noi fa piacere. Gli amici di Casa Peiretti, un abbraccio dai sempre fedeli Alfonsina e Germano. Grazie ragazzi, davvero siete fedelissimi. Ciao Enrico, tanti auguri di buon onomastico. Sempre meravigliose le serate in vostra compagnia. Grazie, un abbraccio Tiziana da Torino, grazie a te. Ma che bello! Questa sera voglio fare gli auguri di pronostico in primis a Enrico di Casa Peiretti, poi a tutti gli Enrico e Enrica. Un abbraccio a tutti voi. Carla da Luserna, ciao Carla, Ciao. grazie. Quando è l'onomastico di Carla? Quando è San Carlo? Non lo so. La festa delle patatine. No. Cerchio magico, motto dei moschettieri, complimenti Ciro. Ciao, Ciro. Grazie, il cerchio con la freccia, bisogna sempre cercare di arrivare in centro al Certo. cerchio. Mi fate tanta compagnia. Ciao Elena, anche Ciao. tu a noi, anche tu a noi. Anche stasera in vostra compagnia con tante belle canzoni. Ciao Elena P. Ciao. Ciao tesoro, grazie, complimenti, è un piacere passare ogni sera un'ora in vostra compagnia, siete bravissimi. Anna Maria, grazie di cuore. Anna. Chissà da dove mandava il messaggio Anna Maria, chi lo sa. Ciao Enrico, ciao Alessia, siete bellissimi come le vostre voci, grazie di tenerci compagnia tutte le sere all'ora di cena. Baci, family fava, buon appetito a tutti. Ciao. Non l'abbiamo mai detto buon appetito, È secondo vero, me tanti è vero. stanno anche mangiando con noi come sottofondo ed è una cosa pazzesca. Ciao, tanti auguri Enrico, complimenti, grazie chiunque tu sia. Magnifico Enrico con la canzone d'apertura e buon onomastico Maddalena da Verbagna. Ciao Alessia. Ciao, grazie Maddalena. Ciao Maddalena, grazie, e la sentite già in sottofondo, arriverà subito dopo la pubblicità noi ragazzi di oggi, quindi se siete a casa cercate il testo sul telefonino così la cantate insieme a noi, ma avete 3 minuti di tempo. Pubblicità. Noi ragazzi di oggi. Con tutto il mondo davanti a noi, viviamo nel sogno di poi. Noi siamo diversi ma tutti uguali, abbiamo bisogno di un paio d'ali e stimoli eccezionali. Puoi farci piangere, ah ah, ma non puoi farci cedere, ah ah. Noi siamo il fuoco sotto la cenere. Puoi non comprendere, ah ah, qualcuno ci può offendere, ah ah. Noi
venire con noi. Siamo i ragazzi di oggi noi, dai coloriamo questa città e poi vedrai che ti piacerà. Ma guarda chi c'è! Siamo noi, siamo i ragazzi di oggi noi, i veri amici che tu non hai, e tutti insieme si può cantare. Tutti coro! Ragazzi di oggi noi, ragazzi di oggi noi sappiamo in cosa credere. Ragazzi di oggi noi, ragazzi di oggi noi, siamo il fuoco sotto la cenere. Non farti prendere da questo eterno attendere. Noi siamo quello che può succedere. Non fare spegnere la voglia che hai di ridere. Noi siamo quelli in cui tu puoi credere. Devi venire con noi. Siamo i ragazzi di oggi noi, dai coloriamo questa città e poi vedrai che ti piacerà. Siamo noi, siamo i ragazzi di oggi noi, i veri amici che tu non hai, e tutti insieme si può cantare. Tutti a casa! Ragazzi di oggi noi, ragazzi di oggi noi. Alla voce Alessia Chelucci, li hai sentiti cantare? Li ho sentiti cantare. Li hai E poi- sentiti cantare? Sì, e non è vero che non hanno degli amici con cui cantare, loro ce li hanno, Oh certo, per sì. la simpatica Alessia un cuore grande di cioccolato. Wow, grazie. Per di più vi dico una cosa, che la Chelucci non è per niente golosa, ma proprio niente, mia, niente. mamma Quel mia. cuoricino di cioccolato se lo fa fuori sì e no in 4 secondi. 4 morsi, mamma mia, e voilà, finito, Che finito. vergogna, ma è Dai così. un po' i numeri per telefonare Ma qui, certo. dai, su. Ma certo, se volete parlare con noi 011 0601 741 oppure 348 80 40 254 per i vostri WhatsApp, i vostri messaggi. Noi li leggiamo molto volentieri. E adesso, mia cara Chelucci, andiamo a eseguire un brano che è stato richiesto ieri, un po' modificato perché abbiamo deciso, ma cantiamone due insieme. È stato richiesto Non amarmi dal nostro Enrico, che salutiamo, che per di più è anche il suo dio nomastico. Avevo promesso che la prima Auguri. volta che tu saresti qui l'avremmo cantata, quindi adesso andiamo a eseguirla, però in un modo un po' diverso dal solito, pianoforte E e voce. voce. Dimmi perché piangi, Di felicità, e perché non mangi, ora non mi va. dimmi perché stringi forte le mie mani e coi tuoi pensieri ti allontani. Io ti voglio bene, Questo non lo so, stupido testone, dubbi non ne ho, anche se il futuro ha dei muri enormi, io non ho paura e voglio in
amarmi per il gusto di qualcosa di diverso. Ma tu credi che sia giusto stare insieme a tempo perso? Non amarmi e mi accorgo quanto è vera una bugia. Se il tuo amore non valgo, non amarmi, ma Non mandarmi via, non amarmi perché vivo all'ombra, non amarmi per cambiare il mondo, tanto il mondo non si cambia, siamo tutti specchi fatti per guardarsi e diventare soli e vecchi. amarmi per morire dentro in una guerra di rimpianti e di ripensamenti. Non amarmi per restare a terra invece di volare come questo nostro amore deve fare. Voglio un amore che sappia di te con quel gusto un po' amaro di un vino da re, un ricordo che sciolga i ricordi che ho, per cui valga la pena arrendersi un po', un amore grande che comincia piano e respira il vento come gli aquiloni, fra radiazioni di invidia e follia in un mondo che fa sempre meno poesia. Non so dove né quando e nemmeno perché ho capito di avere bisogno di te, di un amore grande, di un amore matto, di un amore tanto, di un amore tutto. E cammino di notte come i gatti e la luna, ma non cerco avventure, per fortuna già c'è questo amore per te, un amore grande, la metà del cielo per toccare il fondo, per spiccare il volo. Il volo. Enrico Peiretti. Ma che bel coro che mi hai fatto. Ma ti Brava, ringrazio. brava Chelucci. Forse abbiamo una telefonata, vediamo un po' se è rimasto. Fai vedere lì che bei ricordi i giocatori del Milan, bravi bravi. Cioè, ricordiamo Shevchenko noi oggi. Cioè, la Chelucci assomiglia a Shevchenko? Sì, è mio cugino. Ma sì. Pensano Pronto, che- pronto, che- pronto, pronto. Ciao Enrico, tanti auguri. Tanti auguri anche a te. Mua! Auguri, auguri, auguri. Ciao. Grazie. Ciao. Sono sempre Enrico da Collegno comunque, E si era capito, caro amico nostro. Grazie anche a te grazie anche a te Alessia per avermi dato l'amicizia su Facebook. Ma Ecco, figurati. vedi? Beh, molto bene, molto bene. Enrico, Grazie hai a qualche te. richiesta? Vuoi salutare qualcuno? Volevo salutare tutti Vai. voi e anche Giuliano. Ciao ciao. Ok, lo salutiamo, grazie, ciao, buona serata, buon divertimento. 348 80 40 254 è il numero per i messaggi. La regia mi ha scritto una frase molto bella, mi fa: sono arrivati tanti messaggi e Ma adesso che io bello. e la Chelucci le si va a leggere, vai. Ciao, siete davvero unici. Un saluto da Ilaria, Angelo e il piccolo David. Grazie. Ciao Ilaria, ciao Angelo, ciao piccolo David, ciao Enrico, tanti auguri di buon onomastico da Livio e Enrica, contraccambio gli auguri anche a te, dai.
Bravi come sempre, buon onomastico, ciao Enrica, ciao ciao. Ciao, quanti Enrico e Enrica sì, stasera, sì. festa grande. Salutoni e bacioni alla famiglia più bella di Biella. E chi sarà la famiglia più bella di Biella? Boh, vabbè. Wow, ma grazie, con ragazzi di oggi per qualche minuto da 52 anni sono tornato a 16, un abbraccio Flavio Bagnolo. Bene, molto bene. Grazie Flavio, ciao. Ma oggi è Sant'Enrico, ma Alessia non trovi che è un bellissimo nome? Baci, siete fantastici. Ciao Mochi. Sì. Questi sono i messaggi che per chi sta guardando la trasmissione magari che non ci segue sempre dice: ma cosa è successo? Perché ieri c'è stata una gag della zia Marta. Vai. Esatto. Ciao, mi fate tanta compagnia con le vostre canzoni. Un bacio da Sara, bella ciccia. Ma ciao Sara Bella Ciccia, ma che meraviglia, Sara Bella Ciccia. Un saluto a tutti i volontari della Croce Verde, vivo per lei se riuscite, grazie. Questa sera no, ma vedremo di metterla in programma per le prossime puntate. Un abbraccio a tutti i volontari della Croce Verde. Certo. Ciao, auguroni anche da parte mia. Stasera non so leggere. E la vostra compagnia è sempre divina. Un abbraccio da Lara Aosta, divina addirittura, ma Alessia e Enrico bravissimi come sempre, se non di più. Ornella e Walter da Lusernetta, e loro lo possono dire se non di più perché ci seguono da ormai un anno a questa parte. Siete bravissimi, quando è possibile vi seguiamo. Facciamo gli auguri a tutti gli Enrico, Laila e Chicco. Grazie mille ragazzi. Ciao Laila, ciao Chicco, grazie di cuore. Anche perché anche Chicco si chiama Enrico, quindi ricambia perché anche lui si chiama Enrico. Ecco, ho E detto. tu? Accoccolati ad ascoltare il mare, quanto tempo siamo stati senza fiatare, seguire il tuo profilo con un dito, mentre il vento accarezzava piano il tuo vestito. E tu, fatta di sguardi tu e di sorrisi ingenui tu, ed io a piedi nudi io sfioravo i tuoi capelli io, e fermarmi a giocare Come una formica, e poi chiudere gli occhi così. Freddo anche tu, senti freddo anche tu, e nascoste dell'ombra della sera poche stelle ed un brivido improvviso sulla tua pelle. Poi correre felici a perdifiato, fare a gara per vedere chi resta indietro. Tutti a casa, dai! E tu, in un sospiro tu, in ogni mio pensiero tu, ed io restavo zitto io per non sciupare tutto io e baciarti le labbra con un filo d'erba e scoprirti più bella, coi capelli su, e mi piaci di più, e mi piaci di più, forse sei l'amore. E adesso non ci sei, che tu, soltanto tu e sempre tu, che stai scoppiando dentro al cuore mio. Ed io che cosa mai farei se adesso non ci fossi tu ad inventare questo amore. E ricordiamo che sabato io, Alessia Chelucci e tutta la grande famiglia di Casa Peireti saremo a Luserna San Giovanni in piazza Caffè Vittoria. Prenotate, ci sono rimasti pochissimi posti. vero. Sarà una festa, una grande festa. Ci sarà Cira Cimiento, ci sarà la zia Marta, ci sarà Enzo Lasino, la chitarra di Luciano e forse anche Luciano, perché mi ha detto che la chitarra da sola non riesce a arrivare. ha dei seri problemi a Certo. salire su da Torino, la chitarra da sola. Quindi ci sarà la nostra Valentina BR7, quindi
quindi vi aspettiamo tutti sabato. Adesso noi ci fermiamo soltanto, aspetta, buon compleanno Enrica, auguroni Enrichetta da Beta, ti vogliamo bene, anche noi, tanto. Noi ci fermiamo 3 minuti, poi una terza parte da non perdere. Vi do un consiglio, chiamate qualcuno, guarda che c'è la terza parte, è da ascoltare, da sentire, provateci. Pubblicità. Pugni chiusi, non ho più speranze, in me c'è la notte più nera, occhi spenti nel buio del mondo, per chi è di pietra come me. Chiusi, perduto per sempre, non ha più ragione la vita. La mia salvezza sei tu, sei l'acqua limpida per me. Il sole tiepido sei tu, amore. Torna qui da me. Pugni chiusi, non ho più speranze, in me c'è la notte più nera. Alessia Chelucci In casa Peiretti. La mia salvezza sei tu, sei l'acqua limpida per me. Il sole tiepido sei tu, amore. Torna qui da me. Pugni chiusi, non ho più speranze, In me c'è la notte più nera. Viene l'alba e un raggio di sole disegna il tuo viso per me. vai Chelucci, Mani giunte, tu sei qui con me e abbraccio la vita con te. Alessia Chelucci. Devo dire una cosa, carissima Chelucci, che ieri sera ho fatto le 4 del mattino e ho cercato di risolvere un po', di abbellire un po' le luci dietro. Speriamo di esserci riuscita. Mi rivedrò cosa ho combinato nella replica delle 23 A me e piace. 30. Poi- Ricordiamo che siamo dal vivo 011 06 01 741 per le vostre telefonate, se volete fare gli auguri a qualcuno, se volete fare delle richieste, le metteremo in onda nelle puntate successive. 348 80 40 254, le stesse cose, ma invece che telefonare ce le scrivete. A proposito di richieste, ieri anche Sono come tu mi vuoi di Mina. Vai Chelucci. Sono come tu mi vuoi e ti amo come non ho amato mai. Io sono la sola
che tu possa capire tutto quello che c'è da capire in te. Forse se tu baciassi me, forse capiresti meglio che io sono la sola che tu possa amare. Non lo vedi che sono a 2 passi da te e non sai quanto bene ti ho dato e non sai quanto amore sprecato, aspettando in silenzio che tu ti accorgessi di me, per capire quello che già sai, che sono come tu mi vuoi, come tu mi vuoi. 011 06 01 741, guarda gli occhi inconfondibili della grande Mina, Già. quegli occhi che hanno fatto innamorare chissà quante persone, chi lo sa, chi lo sa. Io sono la sola che tu possa amare. Non lo vedi che sono a 2 passi da te e non sai quanto bene ti ho dato e non sai quanto amore sprecato, aspettando in silenzio che tu ti accorgessi di me, per capire quello che già sai, che sono come tu mi vuoi, come tu mi vuoi, come tu mi vuoi, come tu mi vuoi. Cioè, mi hai fatto un po' paura alla fine. Vuoi? Se tu mi chiami alle 2 di notte e mi parli così, pronto? Cioè, mi preoccupa Vabbè, un ho pochettino cercato la di cosa, mi preoccupa un interpretarla, no? pochettino. Sì. Ricordiamo 011 0601 741 per le telefonate, stiamo quasi in chiusura, ma mi piacerebbe ancora sentire il nostro amico a casa che mi chiama per dirmi: Enrico, non ho niente da dirti, ma buona serata. Pensate, Chiama. pensate. Invece so che stanno arrivando dei messaggi al 348 80 40 254. Auguri di buon onomastico Enrico, grazie chiunque tu sia. E visto che è lei il mio onomastico, ciao Enrico, complimenti, siete fantastici, cantami Pregherò di Celentano, un abbraccio. Beh, vedremo di farla prossimamente, grazie comunque. Un saluto da Giulia, Beppe e Melissa. Ti amo. Wow, ti amo. Ciao Enrico, tantissimi auguri di buon onomastico e saluti alla simpatica Alessia, simpaticissima Alessia. Ciao da Silvana e Giacomo. Ciao Silvana, ciao Giacomo, grazie. Auguri, complimenti per le luci, effetto bellissimo, bravissimi. Vabbè, vuol dire che la notte in bianco ha reso. Frutti positivi. Visto che è il mio compleanno e quando mi dicono... Non è compleanno, è onomastico. Scusami, hai ragione. Diretti. Visto che è il mio onomastico e quando mi dicono qual è una delle canzoni più belle che ti piace cantare, io rispondo sempre così: Firenze, Santa Maria Novella. E quindi me lo regalo. Le luci spente delle 2 di notte, passa un barbone con le scarpe rotte. La notte qui non è come a Milano o a Roma, sempre pieno di casino.
Fra quasi un'ora arriva la nazione, un ferroviere fischia una canzone, una signora senza suo marito, la guardo bene, solo un travestito. Firenze, Santa Maria Novella, sogna, povera ancora di vergogna, sembra lo specchio della sua città. Firenze, Santa Maria Novella, almeno mi fa sentire un po' sereno, e il portafoglio non mi ruberà. I primi pendolari la mattina, quest'anno è forte la tua Fiorentina, la colazione con i bomboloni, e guai a chi parla male d'Antonioni. Raggio di sole, arriva il nuovo giorno, gente che va giurandoti un ritorno, perché a Firenze sulla mia parola non vedi niente in una volta sola. Firenze, Santa Maria Novella, è festa per lui che va, per lei che resta, per un amore che ritornerà. Firenze, Santa Maria Novella, scusa, spero di farti una sorpresa quando la mia canzone sentirai. E abbiamo un amico che mi rende felice. Pronto? 011 06 01 741. No, ha messo giù, mo che delusione. Ma beh. ha telefonato, poi c'era Firenze Santa Maria Novella, ha detto la voglio ascoltare dalla TV, e ha messo giù il telefonino. Dai, o il basta il telefono che sia. pensiero, su. Grazie lo stesso, era arrivata. Abbiamo 3 minuti, giusto il tempo per finire. Mi è caduto il microfono. Eccolo Con un brano di Patti Bravo molto bello, alla voce Alessia Chelucci, e dimmi che non vuoi morire. Alessia Chelucci. Un po' come quella di prima, Non fanno più le aste di una volta, no. questa è crollata questa sera. Comunque, se volete rivedere qualcosa, 23:30 la replica. Guarda, io sono la sola ormai, credi, non c'è più nessuna che, quando chiedi troppo lo sai, quando vuoi quello che non sei te, ricordati di me, forse non mi credi, sguardi, guarda sono qui per me, non ti ricordi, eri come loro te, tutti quanti sono degli eroi, quando vogliono qualcosa beh, lo chiedono, lo sai, a chi può sentirli, la cambio io la vita che non ce la fa cambiare me, bevi qualcosa, cosa volevi, vuoi far l'amore con me, la cambio io la vita che mi ha deluso più di te, portami al mare, fammi sognare e dimmi che non vuoi morire. Portami al mare Io ti porto. e fammi sognare, Io ti porto, e di nuovo dimmi, sempre. e dimmi che non vuoi morire. Dimmi, sono solo guai per te. Dimmi, ti sei
mi fa restare senza te, piangi insieme a me, dimmi cosa cerchi. La cambio io la vita che... La cambiamo un'altra volta la vita, è Va bene, scaduto, va è bene. scaduto il tempo, non ho più guardato Mamma il timer, mia, siamo in mamma mia. ritardissimo, dobbiamo dare la linea alla regia per la sigla finale, vogliamo fare un applauso al nostro Super Enrico in regia, grazie, Ciao, grazie, grazie. Chelucci, grazie a te. ognuno di voi, ci vediamo domani per una nuova puntata di Casa Peretti alle ore 20 precise. Buona serata a tutti. Ciao, a presto, ciao, ciao, ciao. Scusa, No, che nessun te l'ho problema, scusa, figurati. scusa, Ciao, scusa, ciao. scusa.